Allora, ho saputo che prima non ho preso un falso, non vedo ieri, ma non vedo ieri ancora qui, ma prima di essere qui con le sue canzoni, io ho parlato a noi che abbiamo ancora, non vedo ieri, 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 io ho saputo che ci sono un nuovo spirito, sono fatto da questo, io ho spogliato il suo lucio, io ho spogliato il suo lucio in pesca, ci siamo divertiti moltissimo, e abbiamo divertito in cui noi dai, a fin di un caso di queste cose. Grazie a tutti!